Abbiamo già il fiatone a riempire la borraccia d'acqua, quindi oggi è una bella giornata. Oggi ci siamo già persi perché stiamo facendo gli stupidi e comunque la direzione è tentativa ad andare su alla Colle del Piccolo Altà. Giornata magnifica, siamo arrivati a San Giuseppe. Non dire San Giuseppe, non si dice San Giuseppe. Siete partiti da rima e quindi perché non si può dire? Non si può dire, mi hanno detto che non si può dire. Vabbè tanto si, c'è da far fatica anche oggi. Andiamo, a dopo, ciao. Devo togliere l'audio adesso. Sono cose sprettate. No, di là. Che per me era di qua. Termo? No. Ah no. Termo o vanno loro? 9-2. Lava Zei. Oh, lui. Passo del maghetto. Non stare lì a discutere con le muche, vai veloce. No, non accarreci nessuno. Non accarreci nessuno. No, non accarreci nessuno. Vabbè. Vai, vai, vai. che fisico water a body un body da wrestler posso un wrestler messicano quello è il mio prossimo sport con la maschera dell'uomo e tigre alte lanciole di sotto così ha l'alte lanciole qua si vede molto chiaramente oggi tagliaferro poi qua qui c'è il colle mud il corno mud poi lì sarà punta chiara il piglimo noi andiamo invece là si vede un cubotto e là c'è il piccolo altare qui è no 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 the music's got me going higher i feel like i can't touch the sky it's taking me higher we are here and then we will go there we will probably take it here we will not return to the floor we have another two steps and then we will go to the refuge the people La targa commemoratrice è morta da queste parti Poi va a leggere qualche parte ma deve essere una roba del genere Oh manca poco si intravede Oh manca poco si intravede Nel piccolo altare 2630 E poi la Oh i vecchietti Puc ha spruzzato qualcosina sul versante nord Oh fa di neve Spruzzato qualcosina La neve Si Giù di la macchiata Fumi Stefano Ma fatica ma? Si Ma si ma tutti Oggi Sì Insomma Sarà il primo di ottobre ma abbiamo fatto tutti fatica Sì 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 Il rosa è tutto fuori Quasi Sì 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 Ancora andò la cresta Qui ci sono le frecce Non se la sentivano Può indicare qualsiasi cosa Eh Non farmi passare solo per perdere questo versino Eh ma devi rimediare perché il sentiero era buono fino adesso Quindi adesso deve Sì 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 Se Sì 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 Ancora Sì Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Come gli arbiti. Vabbè, dai. Rima. No, rima San Giuseppe. Rima. Mi sa che non vuole incontrare qualcuno. Libero, libero, libero. Libero, libero, libero. Mi piace di nuovo a rima. Non si sarà perché... Quattro e metà. Con la cioccolata, con la cioccolata, con la cioccolata. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie per la visione!